Battiterra! Cablo, sono tosti! Dai, ma cos'è mia? Dom, vai alla piattaforma! Mistro, momento! Buon battiterra! Sto avvantando! Mi sto eliminando! Questo può essere! No, mentre hai quella grue, fammi attraversare! Duluth! E' esattamente ciò che intendevo, ma funzionerà! E' esattamente ciò che intendevo! E' esattamente ciò che intendevo! Utilizzare ciò che intendevi Grazie a tutti. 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 Nemici. Grazie a tutti. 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 Guarda. Scendiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. di terra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Forza. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.